il tuo lavoro, la morte deve succhiare il tuo miele, come per colpa tua ha risucchiato nell'ale il miele dell'anima. E cantando e suonando il suo amore, entra nell'infinito bosco della morte, squarcia il buio con la sua parola e scioglie lo spavento. E suonando e cantando, disserra anche il cuore di pietra di cotone, il Dio tremendo, sordo alle preghiere. When his prayers, he may send compassion, and thus it hears the hammer's sound from there. Un tenebroso bacione dell'inferno, d'una sciata di vita alla sua scusa. Ma un patto è chiaro. La luce della vita è accordata su un passo leggero dell'anima vista dello sposo la canata. Già l'aria profumata della terra dava vita alla speranza, ma il cuore, pazzo di desiderio, cancellando la ragione, fermò i piedi, si voltò e guardando indietro, rompe i fatti del tiranno e Euridici, anima mia, tagliente l'oscuro. Quale pazzia hai fatto? Il sonno eterno pesa di nuovo sulle ciglia, strappa il nostro amore, separa il cuore. Per sempre mi hai perduto, stendo inutilmente le braccia, per sempre. Dorma nel buio, nel freddo, per sempre. And the hell seals its gaze forever. Semina tale gambe il frumento di carne.
e getta alle scene la sua testa. But not the voice. The voice is not lost. Ma la voce no, non la risperde. La voce si rappende nella bocca mentre furiosi i gorghi la vogliono annegare. La voce suona nella gola. Euridice mia! Sventurata! Euridice! Euridice. And the last breath of the sound, flowing out of his mouth and sinks upon the shore of the river, that keeps repeating, Euridice. È l'ultimo respiro dell'anima che fugge dalla bocca e canta alla riva del fiume per il vento. Entra nel regno della madre. Thus said the handmaiden, entering the realm of his mother. Oh,
brocche d'acqua fresca per le mani, tovaglie di vino e bicchieri d'oro pieni di buon vino per fare il bello dei dei, mentre il fuoco arde sopra l'altare. Dopo i dovuti scongiuri e sacrifici all'onnipotente Giove, la madre fiduciosa dà al figlio vino e sino. Vai in donizetta cosa, figlio mio? Dallo più bello e saggio, Protano, l'azzurro pastore dei pascoli marini. Non è sangue da solo volentieri, ci vuole forza, coraggio e non preghiere a domare l'uscio di parole dalle sue sagge labbra. Master of destiny it is, and he candlelights the lamp of your fate, though he will rarely do so for a man. Egli è il padrone della sorte e può accendere la lampada del futuro che raramente accende per i mortali.